Oggi è giornata mondiale della felicità, lei è felice? Felicissimo. Anche lei signora? Eh beh certo, sono con mio marito. Ve lo diciamo subito, a Treviso erano tutti felici, almeno oggi, che dal 2012 viene fissata come data dalle Nazioni Unite per fare il punto sulla situazione della felicità mondiale. Per la cronaca il posto più felice al mondo è la Norvegia, quello più triste è la Repubblica Centroafricana. I parametri non sono i sorrisi, ma il PIL, inteso come prodotto interno lordo, la speranza di vita, la libertà, la generosità, il sostegno sociale e la corruzione pubblica e privata. In questa classifica l'Italia è al 48esimo posto, in compagnia dell'Uzbekistan e della Russia. Meglio di noi, manco a dirlo, tedeschi 16esimo posto, inglesi 19esimo posto e francesi 31esimo posto. Poi c'è la felicità percepita e allora Treviso non può essere prima, visto che su una quindicina di intervistati l'unico così e così è questo signore qui. Relativamente felice. Che cosa le mancherebbe per essere felice? Che la società fosse un po' più buona, tranquilla, serena, meno violenza, meno cattiveria. Per tutti gli altri sono rose e fiori, anche perché ognuno ha la sua personalissima classifica di valori che rendono felici. Tranquillità interiore e essere pacifici, pacificati col mondo. Accontentarsi. Avere una famiglia. Ho 3 bambini, quindi questa è la felicità più grande, penso. Poi c'è chi la butta in politica. Felicissimo, vede, va tutto bene, tutto a gonfie vele, se fa padire, insomma. E chi invece ci ricama sopra un po' di sana filosofia. Bisogna essere dentro felici e ispirarsi a valori, rispettare regole e soprattutto incontrare gli altri in se stessi. Una felicità contagiosa a Treviso che fa star bene anche i turisti. I'm Brazilian. Molto felice. Insomma, tutti felici e tutti per grandi valori interiori o sociali? Magari, perché come dire, alla fine sempre lì si va a parare. Cosa serve per essere felice? Serenità. Per lei? Lei è felice anche lei? Sì, grazie. E anche per lei basta serenità, serve qualcosa di materiale? Non lo so. No, niente di materiale. Beh, €1 milione non è che mi farebbe proprio schifo.